Sì, guarda... Sì, bravo, è bello Brutto Allora Siamo, vediamo, vediamo Io mi ammazzerò più molto Siamo Siamo Oddio, brutto Dove vai? Dove vai? È merda Vieni qua Vieni qua Mi torna Arriva E poi lo prego Siamo È troppo freddo Evviva Vieni qua Sì Vieni qua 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 Vuoi salutare bene Guardalo Hai visto che era naturale Imparare a nuotare Esatto No, però ci vuole un attimo Lo stimolo Oddio, com'è liscio È il balsamo, Sara Cesare Cesare Vai Milano, vai No, è una volta